Presidente, il Presidente Don Pasquale da Corneto, un cagato che è tutto un programma. Avaro, bispettico, stagionato, non formalità che gli si fa il pazzarellone. Gli frizza nel sangue l'idea del matrimonio. Ecco come. Suo nipote Ernesto ha rifiutato un ricco partito. Lui, per vendicarsi, ha deciso di diseredarlo. E qual miglior maniera che fabbricarsi lui direttamente una mezza dozzina di eredi? L'utile e il divertevole. Se il nipote ronza intorno casa, veda come arzillo lo zio. Muore dalla voglia di conoscere la colombella che un caro amico ha scovato per lui. È permesso. Avanti! Questo caro amico è il dottor Malatesta, medico di casa. Oggi porta una strana medicina che accelera il batticuore del trepido vecchietto. Vera perla gli ha provato il dottore. Oh, Giubilo, ma com'è? Agiata, onesta, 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 va bene, ma com'è? Proprio quella che ci vuole. Proprio quella che ci vuole. Bella siccome un angelo. Vederla subito a scanso di un colpo apoplettico. Ma la testa si lascia cadere dall'alto, ma consente. Fra poco qui verrà. Davvero. Preparatevi. Vi la porto qua. Oh, caro, fermatevi! Oh, caro, ma ti prendo da qui, ma non ci vuole da me! Correte, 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 ma non va! Guardiamocela noi la sposina. Norina si chiama, ma con Pasquale il dottore l'ha ribattezzata Sofronia. Questa soperchieria anagrafica deve rimanere un mistero per il vecchio. Ma tra noi è meglio chiarircela. Norina è la vedovella di cui Ernesto è invaghito. Per lei il giovane ha rifiutato il partito propostogli dallo zio. Adesso però, se il vecchio prenderà moglie, lui rimarrà spiantato e addio nozze con Norina.
Per fortuna Malatesta ha avuto un colpo di genio. Norina, sotto falso nome, sposerà Pasquale davanti a un finto notaro. Sistemata la posizione, la piccioncina diventerà vitera. Farà passare al vecchio ogni ubbia maritale. Conosce in mille modi delle amorose frodi. Farà imbrogli, farà scene, mostrerà quel che sa fare. Avanza la futura, trepido fior di virtù casalinghe, il vecchio è ringrullito. Via da brava! Ecco appena! Non temete! Via coraggio! Fino il trame! Fresca uscita di convento, naturale il turbamento, per natura un po' selvatica, manso e parla voi fissa. Di Malatesta si sente finito, condannato a attraversare senza impermeabile questa valle di lacrime. Cacciato dallo zio senza una lira, quale avvenire potrebbe ancora offrire all'amata? Partirà, metterà mari e monti tra sé e l'irreparabile. Quando ci si mettono i vecchi sono dinamici.
Il signor da Cornetto, impaziente di fare onore al proprio nome, ha voluto un matrimonio a favore e sarà lui a dettare il contratto. Donazioni, obblighi di obbedienza incondizionata alla padrona, salvo la fregola fare un testamento. Entende d'ordina che sia riconosciuta tutta in questa casa fuori la padrona ampia, assoluta e via da tutti i singoli di casa di vita. Servita l'obbedita con zero e fedeltà. Rivela il vostro cuore in questo atto di bontà. Fulmine a ciel sereno, ecco Ernesto. Ma la testa vede la sua Austerlitz crollare in una Waterloo. Con rapidità napoleonica persuaderà il ragazzo a munire il suo segno di un provvisorio silenziatore. Contratto dunque si vada ad ultimar. Mancava un testimonio, Ernesto si presta. Che gentile, peccato averlo diseredato. Ma Pasquale, altro per la festa, soffronia è ormai una da cornetto. Siete marito e moglie. Che carina! E c'è da ridere in pertinente, anzi da subito, in mantinente, viavo di casa. Cominciano le dolcezze della luna di miele, a passeggio con voi in decrepito, pesante e grasso, giammai ci vuole un cavaliere. La servitù è impossibile. Svecchiare, svecchiare! I mobili sono anticaglie. Rinnovarli! Una sola carrozza, due ce ne vogliono! Voi, e la sua vita voi! Bene! Meglio! La casa! L'amore di porti e porta! Don Pasquale, questo è l'anticipo d'inferno. Nel tuo vecchio letto da scapolo non ti riuscirà più di prendere sonno. La tua casa è diventata una successione di sarte modiste, tappetieri, gioiellieri. Sedie, tavoli, le mensole si romperanno sotto le scatole, mentre a te succede il viceversa. Ma chi te l'ha fatto fare? Tu non sei un marito, sei un portafogli che si svuota. Di
la semplicetta. La semplicetta che te devi portarti in casa. È una furia questa donna. Una furia. Mamma. Don Pasquale, partita Don Pasquale. Fai bel romperti la testa, fai bel romperti la testa. Altro affare non ti resta, altro affare non ti resta. La sposina ricarica implacabilmente l'orologeria dei disastri, ma quando si fa sera diventa gentile. Ti manda a nanna l'ora delle galline nel tuo letto solitario. Adesso anche i convegni notturni in giardino, ma Pasquale mostrerà com'è un da cornetto. I giovani utilizzano la trappola appesa al vecchio. Anche per questa vendetta Pasquale ha dato carta bianca a Malatesta che se ne servirà. Donna indegna, fuori di casa mia! Grida il da cornetto. Questa è grossa, sebbene per contratto Sofronia sia padrona assoluta. Malatesta si vale dei pieni poteri. E se in spregio a Sofronia lasciasse che Ernesto sposasse Norina? Due galline in un paglio, che ne dite? Don Pasquale frangugia l'amara proposta. L'accetta anche Sofronia, che dopo tutto non è molto impressionata di dover convivere con Norina. Ma fa ancora la scettica. Venga la sposa di Ernesto, preme Pasquale. Non deve far molta strada. Eccola qua. E venga fuori anche Ernesto. Su! Resa a discrezione dell'annoso ex marito. La morale un po' scottante la tirerà Norina. Bene scemo nel cervello, chi t'avvoglia in vecchia età. Tutto dimentico, siate felici. Come lo unisco.
bravo, toda amore, la adorare, molto bella. Se le fermo, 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 se le fermo,